Ma ero di patologica Antibrutti Bombatteli Cos'è? Cos'è quella freccia? No era una freccia Ah sono le jester eros E non fanno E la sparo con l'arco Ma non fanno assolutamente nulla Sì non fanno niente patata Ti prego Sì devo sparare fuochi d'artificio Oddio che figata Morite Ho appena fatto fare tipo un Oddio Niente di qua non c'è una beata mazza Prova a ricongiungermi con voi facendo una strada strana Ok ho ucciso un sacco di scheletri Con le mie frecce esplosive a fuochi d'artificio Oddio qua sotto c'è qualcosa Cosa è tutto blu È vero Guardata non facciamo prima scendere di qua Dove? Giù di qua In miniera in miniera in miniera in miniera Lavoriamo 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 È un posto con i funghi Ah è una roba blu Un po' la vedo anche io da qua Sono le meduse ragazzi No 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 sono funghi Infilati Oh cielo Sono funghi allucinogeni Bombe Oddio un' enorme miniera di argento Glowing mushroom I punghi I punghi Badata I punghi Le teleragne Non ne voglio le ragnatele Oh mio dio ma poi se va in giro Oh no Sto dicendo cagate Come tu Solito Yeah Oddio lì sotto c'ha di tutto Oddio In che senso C'è una trappola Per la quale questa Oh mio dio Sono mother slimes queste Piccole si dividono Quanta tenerezza E la uccisola così Ma meno tenerezza Un cuore No patata C'è una trappola lì Che spara No patata C'è una trappola lì Esatto Più o meno Aspetta Ok l'ho tolta Ehm E ora E ora Torniamo su E andiamo giù di qua Cos'ha iron skin potion Ti fa diventare un po' più forte C'hai un po' più di difesa Ragazzi ho trovato uno scheletrino Mi appresto ad eliminarlo Con la scienza della spada Ok Oh mio dio Cosa c'è? È caduto un masso Però non mi hai preso Oddio Cosa? Cosa? È un Fottutissimo Swarm Non mi ricordo come si dice in italiano Perché li odio Verbe Esatto Tu senti che arriva? Questo rumore è lui? Sì Ah no gli sto lanciando dei cosi stupidi Come faccio a riprenderli? Non puoi riprenderli Ah ops E vabbè patata Simonio sei lontanissimo Sì perché mi sono un po' Cioè perso io a cercare una piccola grotta qua di fianco E non c'era niente Cos'è che va tutto quel casino? Una gelatina enorme che saltella sull'acqua felice Un altro Però devo far fuori Oddio qua c'è il mondo ragazzi Come il mondo? Ah Aiuto Oh patata Aiuto Aiuto Coricino Aiuto Aiuto Patata ferma lì Oh Cristo Sono anche le piragne Aiuto Aiuto Ok arrivo No la galletta è muerta Ma Patata ma non costruite No noi andiamo giù e basta Sei tu quello che devi costruire Ma non riuscivo a entrare in casa perché la porta era chiusa Ho un video che fighi sti funghi giganti Sì ti ho detto che sono proprio funghi Ma non avete provato a distruggerli? No Perché non l'avete fatto? Perché non lo faccio nell'inventario Ho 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 Le uine è morta Ragazzi sto raccogliendo i funghi magici I funghi magici Ma dove me li sta mettendo? Eh sono magici Io ho timore Ho timore Di queste cose io usualmente ho timore Ma posso buttarle queste due porte nell'inventario? Sì dai Le rifaccio quando voglio Esatto Il patato sta dormendo Chi è il patato? Ah no ho sbagliato Sì? Ho fatto una mega caduta che veramente non puoi capire C'è una genatina nera gigante Ah sì la mother slime Ne abbiamo uccise due prima Patato la strada ovviamente non era questa È la strada che c'è oltre la mother slime Sì credo che sia quella Sì ok Allora Però la mother slime è incastrata quindi io vinco Ciao madre slime Eccomi patato ciao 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 Perché stai tornando via? Ecco di là non c'è molto Potremmo tornare a continuare a scavare sotto Andiamo nel punto più basso naturale e cominciamo a scavare Quella è l'acqua Uh un'altra cosa Aspetta Yeah Comunque tu non avevi visto queste Aspetta Che figata quella roba che brilla nel buio La vedi tu? Io vedo delle frecce normali Sì perché non ce l'ho più evidentemente l'ho finite Ma erano frecce focate proprio No no erano frecce che facevano proprio Si chiamavano jester arrows E sono frecce che proprio fanno esplosione Questo è quello che noi non possiamo spaccare col piccone Però con le bombe si Quindi creamoli una Esatto creamoli una piccola Conca dove posso tirare la bomba esattamente Qui dentro va bene? Si Ce la fai patato? Si dovrei Nascondo qua io Adesso raccolgo il topazio Il topazio il topazio Ah! Lo sapevo Ok Ok aspetta scava meglio magari Bravo No va bene così si Buttala adesso Perfetto Yeah Devi prenderlo tu mi sa No non puoi Ma neanche io Ok l'ho preso io Demo Knight si chiama Che figata Cosa ci faremo? Armature Un Prima di tutto un Un qualcosa che riesca a scavare la roba del Naa Della corruption La roba del Naa Della corruption Si è liberata la smile La mother's line Io ti combatterò Per la forza degli ewini Oh mio dio Non vi raggiungerò mai Attacco di supporto Vabbè la strada è abbastanza fatta bene Sì sì Uccidiamo anche il lupistrello E riprendiamo l'attacco contro le slime Ok sono andata No È una serie che mi perdo Ti preoccupare patata Non ti preoccupare Tu perditi Cosa vuoi? Che adesso ci pensiamo noi Esatto No che fate le porcate Voi due Io lo so già No e guardo Vieni qui guarda il mio piccone La vuoi vedere la mia spada? Ti faccio topastro topastro Ragazzi Grazie Scavian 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 Ok in basso adesso Aspetta ancora un po' È ancora troppa acqua E poi qua c'è qualcosa C'è dell'acqua qui dentro eh Non andare oltre lì Ok Poi qua c'è qualcosa, acqua E' un piragna C'è un piragna che dice ciao Perché hanno scavato? Perché io non scavo veramente? No, tu scavi ma io sono più veloce No, già è veramente Un attimo di panico, no ma non stavo veramente scavando Tiii Aspetta prima di scavare Ho trovato della clay Aia Aia Attenso, è una cosa buona Ho dato un attimo che stavo mettendo a posto L'inventario Sì patata, sì, tutto è buono Ho trovato anche un forziere Bravo, stavo creando proprio le piastre Via Qui Ce la faremo Lì c'è l'altra roba Lì viola Vero, andiamo Ho trovato le granate Brava patata Le granate sono molto utili E i coltelli da tirare Brava Ma dove li hai trovati i patata? Si trovano in giro, ce l'ho anch'io I knife I shuriken Da quella roba Dai, c'era un forziere L'abbiamo saltato Ah sì? Sì, c'era proprio un pezzo Ho dovuto scavare un pezzettino Uno degli anfrattini In cui le patate si infilano Vieni qui che ti bisciotto la famiglia Mi pensavo fosse una proposta porca per me No, no È una proposta porca per me Però tu l'altra è comunque qua sopra È più in basso Tutto il mio odio Tutto il mio odio Tutto Tutto Che maestria mettere quella torcia Sì, effettivamente non ho capito come hai fatto Eh, sono stato fortissimo È il potere del shift click Aspetta che tiro fuori la spada Doppia lama della marte Yeah Due lame Is meglio che one Allora, bomba Sette, prima è tutto torcia Non sono anch'io come ho fatto a metterla lì Nice Comunque Eh, aspetta Per me bisogna togliere questo Che toglie l'ultima roba di acqua Forse Dopodiché bisogna creare Possibilmente una specie di Aspetta, faccio io Faccio io Bravissimo Prego Patato Esegui la demolizione controllata Quanto siamo avanti Boom Prese Due E Qua sotto No, non è stata la mossa intelligente la parte mia No Ancora meno quella Uh, oro Gold To the gold No, non posso prenderla Lo prendo io adesso Ah, ce l'hai tu? Ok Cos'è che ha fatto? Mother slime No, slimina e basta No, niente Quante cagate che ho Potonoci uscire una brown pressure plate? Sì Allora la tengo Beh, no Io non so se potonoci utile In teoria è una cosa Tipo le pressure plate di minecraft Ah Ok, qua c'è dell'acqua Però la vedo Brillar delle cose Qui c'è del tuo pazio No, un sapphire Qui c'è del tuo pazio E arriva E arriva il verme Ciao Fanu Guardate, non mi morire così brutto Perché li vedo le fiamme di l'inferno Ah, il lumino col caschetto da minatore Sì Ma penso Sono una scaretta subacqua Hai della glow stick patato? No, no, nulla Ma ce l'ho io Ah, perfetto C'è nulla qua sotto, sai? Voglio andare da lumino col clermestre Sì, andiamo di qua Inondiamolo patato No, inondiamolo Io scaverei qua Perché lo vuoi inondare? Non usare questi termini ambigui, Simonio Patato, insieme noi due possiamo inondare qualsiasi cosa Dai Guardate che siamo stati bellissimi Perché mancherà tutto Esatto Ho cominciato a scavare Sono troppo belli Senza dire niente È una più insincro Non ringhare patata Che se i ringhiti vengono tutte le rughe Poi diventi brutte Oh mio dio C'è una mother slime E poi c'è uno scheletro E la patata è bloccata Patata è bloccata? Bisognerebbe dare alla patata un'arma migliore No, bisogna dare alla patata la capacità di non morire Non lo so fare E' tipo infinito argento Sì Sto male Tutto e scava Scava e scava E noi che si fa? Scaviamo Scaviamo Ok, andiamo ad allumino con l'elmetto Magari bisogna ucciderlo in un particolar modo Per fargli perdere l'elmetto Non lo so Non so se bisogna decapitarlo Vabbè, provo a ucciderlo con la spada normale Anzi col piccone La patata è qua vicina Ficconate di puro piacere Minchia Ho capito, va C'è un altro No, no, no Sto ci vedendo io pian pianino Ah Guardateci Non ci credo Veramente Non ci credo Ah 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 Mi aspetti Dove? A casa Perché sono morta anch'io Ma beh Tra poco arrivo anch'io Perché ragazzi Sì Cazzo vermone Direi che poniamo fine a questo episodio Perché abbiamo un sacco di roba più che altro Adesso bisogna craftarla È vero Io vado ancora un pochino avanti Bene, sai che tutte le nostre scavazioni Con Con le bombe Ci hanno fornito un lingotto di demonite Addirittura No, ci sono anche altre cose No, sì Abbiamo un sacco d'altra roba perlomeno Proviamo un lingotto No, ci sono un sacco d'altre cose che io ho messo nelle ceste qua Ah, brava No, ma noi Abbiamo utilizzato Di lato Basta che le metti di fianco Bravissime Allora Alla fatata Faremo anche qualcosa di meglio Allora ragazzi Per un motivo o per un altro Ho fatto un casino Io con la registrazione Devo aver schiacciato un pulsante sbagliato Comunque sia Quello che è successo È che la gaia adesso È totalmente Armorizzata E abbiamo Anche tre bellissime spade d'argento Tutti e tre E la gaia è offline Ci sei, ok, perfetto Un attimo di smarrimento E Simoshii può fare questo Ciao Mottere il cristallo E siamo riusciti ad avere anche dieci stelline per la gaia Che quindi è diventata una maga in tutto e per tutto Ora le mancano le cose per utilizzare la magia Però lei adesso ha un punto di mano Ma non ho Sono veramente Sailor Moon Sì, sei veramente Sailor Moon Tiro il mio frisbee Ovviamente sei più che Venus che Sailor Moon Arancione con la rosa e i capelli biondi Hai ragione È la migliore Sono Sailor Venus Ti devo cambiare il mio nome Non può Tipo Gaia Venus Sì Gaia Venus Ah E cosa molto più importante di tutto questo Io ho completato il lol È vero Il mio tempio al lol è completo E non fate entrare Scott Uccidete Scott Non si può bombardare Scott Guarda il tuo tempio Eh Posso fare un'obiezione al tuo tempo Quale Al tuo tempio Quale Che la prima L andrebbe spostata più di uno No Verso la Sì La parata è giusta No è giusta È giusta non sta male Eh non si può fare altrimenti Fado bene O sposti l'altra L di tre O così sta male Di tre Di tre no E c'è di uno in più Va benissimo È totalmente proporzionata E sono contento di questo Ecco la patata è la prospettiva L'ombra che frega un po' Però è giusta Non è l'ombra È il fatto che c'è troppo spazio Tra la Patata tu puoi fare questo No Allora ragione io Patata No Fatto Eh basta Aiuto Ce l'ha con me Ok no Ce l'ha con me No scappa scappa La patata sta scappando Andate bene via Topastro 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 È l'entissimo però Mi dicono che sono volentata Topastro Topastro Andate bene via Dove sono Ok amore In maniera Aaaaa Se non si vede a bissare Uh ci sono dei vasi Patata Smetti di correre Sì Ok Non lo so ma lo scoprirete nella prossima puntata E niente ragazzi Andiamo a corte Grazie di averci seguito Io come sempre sono quit108 Grazie di averci seguito